Forza Montecchio! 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 Oh! Joe! Concentrato! Forza Montecchio! Tommy Pippo lo fate! Piaci tu eh! Oh! Bas qui sopra su Pippo! Oh! Alla prossima Grazie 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 Gioca, gioca Gioca, gioca Gioca Bravo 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 Gioca insieme con loro Movimento Gioca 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 Ho pivotato Ci siamo Siamo Gioca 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 Iniziamo No va bene va bene dai giulio va bene bravo signor bravo signor 10 girati girati vai bravo Ora che movimento Bravo Corea Bravo Corea Bravo Deniz Vai Giulio vai Bravo Berà Bravo Berà Bravo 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 Ancora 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 bravo Bill ora che ancora appena iniziata dai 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 facciamo ripartire atto 50 bravo Giovanni bravo non c'era il venerdì un taglio va bene bene si ha visto così dai papà papà non continuare non si è passato i minuti ti fa squadra e basta bravo tommy bravo tommy bravo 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 rossa rossa è sempre per terra ragazzi giochiamo con la testa dai la partita diventa dai ragazzi bene giusto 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 bravo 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 grande pass qui come stai come stai dai andre dai andre pulisci ballo partire bravo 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 direttore direttore uomo a terra bravo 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 che male che possa essere di linea bravo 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 נים bravo bravo rossa rossa rosa rossa rosa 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 Aspettiamo, vediamo cosa fa Aspettiamo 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 Silenzio Vediamo cosa fa Sapete perché? Non si sa che Tommy Tommy mi ha passato il portiere Bravo Simo, ancora ancora Bravi Bravi Bello Sei troppo avanti Sei troppo avanti Sei fuori gioco, fai movimento Vieni e vai Dai Pippo dai, va bene Va bene, va bene, dai Bravo Vieni ragazzi Vieni ragazzi Vai sotto Grazie a tutti. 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 Oh, Giovanni, neanche io facevo quelle robe da Giovanni. Grazie a tutti. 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 giusto giusto ragazzi giochiamo al calcio divertiamoci dai uno fuori che arriva fuori bella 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 eccolo lì che arrivava fuori vai giugnetto vai dentro vai uno fuori uno fuori guardate la palla bravi bravi bravo pippo bella penso sia una roba Vai Montecchio! Concentrati! Bravo Pippo! Dai dai dai! Va bene, va bene dai! Dai ragazzi! Bravo Pippo! Dai ragazzi! Bravo Pippi! Bravi! buonissimo dai ragazzi dai Tommy che ce la fai dai Tommy bravo bravo Tommy muro Rocca mi golli ai ragazzi dai ragazzi dai dai bravo proprio un momento però eh ma che bella scambia però così uno due bravo Ancho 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 Vamo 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 grazie dai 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 bravo vai vai Anzio ti fa ti fa ti fa ti fa ti fa ti fa la massa è lunga ogni volta accorciala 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 belle idea bravo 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti